Quella che unisce una generazione Che ci fa sentire tutti parte di un'unica cosa Quella che ci avvicina anche se distanti Che ci fa rialzare Che ci fa sognare, puoi ridere, puoi piangere Che non puoi stare in silenzio Quella che scegliamo come compagna di vita E che basta a riempire una stanza E' musica and it's back It's Factor 2020, back to music Dal 17 settembre su Sky e in streaming su NowTV